1, 4, 3, 2, 1, vai, 10, ritarda a destra 3, stai vai in sinistra, 20, sinistra 4, vai, 10, ritarda a destra 3, pioni, 20, destra per ritarda a destra 4, sfiora, 20, al cartello, sinistra, 10, al palo, ritarda a destra 4, per sinistra, molta attenzione su d'asso, 50, all'occhiante, stacca su d'asso, molta attenzione, in sinistra 2, 150, sinistra per destra 4, sfiora, in sinistra, 20, al regno, ritarda a sinistra 4, lunga, lunga, 150, ritarda a sinistra 4, lunga, lunga, 2, centi, in ritarda a destra 3, lunga, lunga, 3, centi, Alla casa, ritarda a sinistra 4, tra le case, 50, destro, in destra, 50, allo specchio, ritarda a destra 4, in sinistra 4, per destra, destra 4, sinistra 4, per destra, 20, all'uno, sinistra 4, sfiora, 20, sotto, in sinistra, sfiora, subito, destra 4, sfiora, 50, all'uno, ritarda a sinistra, 3, subito, destra 3, lunga, apre, 20, sinistra, lunga, stacca, al cartello, tornante destro, tornante destro, 20, ritarda a destra 4, sfiora, subito, tornante sinistra, in destra, tornante sinistra, in destra, in sinistra, 4, sfiora, 20, al palo, ritarda a destra 4, 20, ritarda a destra 4, sfiora, per sinistra, 10, destra, 20, alle piante, ritarda, tornante, sinistra, sporco, 10, ritarda a destra 4, 20, sinistra 4, sfiora, in destra 4, lunga, chiude, tra le piante, alla croce, diventa 3, chiude, alla croce, diventa 3, chiude, 20, tornante destro, ampio, per sinistra 3, sonda, gira, vai, 20, destra 4, lunga, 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 alle piante, 150, alle piante, dosso, 50, all'uno, inversione sinistra, inversione sinistra, in destra 3, sui dosso, chiude, chiude, 20, basso, sui sinistra 4, lunga, lunga, in destra, 20, molta attenzione, dosso, in destra 3, chiude, la migliora.